Adesso voglio parlarvi di un mestiere, un altro bel mestiere veneziano. Squararoi. Anche Squararoi. Vengono proprio dai Cadore, i Squararoi erano tutti cadorini. E a Venezia ve ne era un'infinità. Adesso manco perché c'ho barche a remi, non ne ha più fatto, o io ne fa qualcheduna ogni tanto, su ordinazione, gondo io stesso, stessa roba. Però resta ancora uno che è a fine del mondo, che si era tramandato a pari in fio, adesso che sia terza generazione. E sono quasi i tramontini. I tramontin che si trova verso la zona di San Basilio, venendo da Giustiniano, giù dal ponte a destra, e poi si vede da sopra il ponte, che adesso il nome del ponte non mi ricordo perché sennò io vorrei... Vabbè, e io ho in mente il nome del ponte, ma adesso non mi viene in mente. E anche c'era Domenico, si chiamava, Menego Tramontin, e adesso quello che era il primo, diremo, ma prima di lui ce ne sono altri Tramontini. Dunque i Tramontini sono una famiglia di Barcaroi, di Squararoi, meglio ancora, forse è più vecchia di Venezia. Adesso ve ne sono ancora tanti altri, fra i quali che c'è Cavianeo Crea e Giudecca, oltre che è stato un gran bravo regatante, è anche un gran bravo Squararoi. E mi guardo sempre che a parte di visione che io intervista e mi piace tanto, sempre dire, come che parla proprio in veneziano, un compagno di me, e qualche anno manco di me, credo, senz'altro, sicuramente. Questi qua erano i Squararoi. Squararoi da barche, da peate, da gondole, da tutto. E lui faceva tutto. Addirittura c'era, oltre che formare e a gondola, c'era anche dei scultori del legno, perché faceva, per esempio, a prova della gondola, che inciseva delle figure che poteva essere, non so, la roda della fortuna, il corno, quella della bendata, il leone di San Marco, il corno d'Ogal, insomma tante robe io li faceva. E era veramente di grandi artisti. Peccato, ma speriamo che qualche dubbio ne verrà ancora.